Allora, qui guardando la Val, ho scritto anche della Val perché andate in colonia l'estate. Sì. E allora vede giù la Val. E mi, che ho una casotta lì, ne ho una banchetta sopra alla colonia. E allora l'ho descritta, se vuole che ven lesa su, ma se no. Sobbidrio alla colonia. E ha messo una banchetta, un bel posto per bardare, per polsare, e te poi anche bardare. Dai brusai tutte le sere, ne va lì a contemplare. Quan rumor che si sente, zo in fonta la val. Nel rumor di quella gente, che gli tocca pure stare. Quando il sole tramonta, e il vaso drio al stipo, della nebbia che si alza, la menebria anche ai meoci, si scurisce tutta la valle. Quella strada serpentina che arriva fin su un cima, non si vede pur suo posto, ma qui groppi de casotte che le segue quella strada, le si illumina pian pian. Ne abitai da quella gente che lì la vive da tantem, su pugnal dell'altipiano, lì che luci dappertutto, per i sciori a villeggiar. Una città tan conosciuta, con l'insegna del suo nome, la si chiama Folgaria. Ai meoci i scappali. Alla destra della valga un paesot che è la guardia, con le case lì sull'er, la socesa a mezzo al pra. E quel campanil si alza al rispetto della Val, tutto quel bel che non par vero, mi par una fantasia, ma quel vivo si sente col sodom della campana, le quell'ave della sera che mi fa un po' meditare e mi par che la mi diga buonanotte anche per te. Con le risveglie d'ogni dì. Scusami! Queste cose le hai prese tutte dalla realtà? Queste poesie, questa ispirazione le hai prese dalla realtà? No, le tutte vere. Io non ho scritto un libro, no, e brucerò. Ho scritto tutta la storia del mio paese. Le ispirazioni! Bisogna, quel che si vede, bisogna dire, ma come mai le così, le colà? Ma a dire il vero, mi ho cominciato a far teatro. Ho fatto 15 anni teatro e ho ciappato il primo premio su 8 compagnie a Trento. Forse a leggere anche le commedie, no? Le te ispira anche a trovare qualcosa. Allora, no, no, non ce n'erano tanti libri perché ho fatto la quinta elementare. Solo. Come voi. No, se ne. Era un po' reti, non era niente. Boh. Si faceva quello che diceva la maestra. Capito? Sì. Ecco. Ci ubbidiva. Ci vuole ubbidienza e rispetto alla gente, alle persone. Non si deve dire quelli non capis niente, quelli l'instupido, quelli. Non si deve. Capito? L'importante è rispetto. E tornando sulle poesie,
Che emozioni provi quando le reciti o le scrivi? Ma prima di tutto bisogna sentirle. Le cose bisogna sentirle. Allora, capite? Sì, bisogna sentirle. Migoli di allegria. Le gran festa volà l'ultim dì de carneval. Ma mi penso a quel passà, perché gioia el m'ha portà. La sobbia grassa per noi l'era, e con la becca se festeggeva. Enten che era drio a cena, sulla tesa si cercheva, en den baul si troveva scarpe vecce, scalcagnai, braghe strasse, repisai, sulla faccia una veletta e un baston, un'ombrelletta, il vestito l'era pronto, così bello, così giocondo. Drio gli altri se correva, ne univen per la strada, fora i drendo ogni stalla, perché lì si troveva e filò che mi aspetteva. Forché erin dalla stalla, in quel porto sempre astro, qualche volta si ciopeva, io fa poi se sigheva. Dopo tutti quelli via vai, del poco tempo che ne lasceva, se veniva dritti a casa, e felici se diceva, le sta bene, ne sengo lui, e noi ne neanche conosciuti. Un applauso, un applauso. Capito? Sì. Adesso io vorrei dire quella del nonno, perché il nonno adesso l'è un po' abbandonato, non è più come una volta. E i ragazzini, se vive un altro mondo. Boh. Ma io l'ho descritto quando che vivevo mi con il nonno. Tanti anni è passato e tutto il mondo si girà. Anche il nonno le cambia. A quei tempi il comandeva, su di siome il metteva. Tutto il dì il pestoleva. E intanto era in campagna, il che tendeva la sua casa. Ambiziota anche il gaeva, tutto il dì tabacheva. Ma nessun se la neva. E teniva la giacchetta anche quando l'era sta. Non ce n'erano maglie allora, no, era così, Arrivato l'inverno, era sempre in giacca. A scaldarsi allora il neve, e la sua stalla che piaceva, lì al caldo si godeva. Entra il dì e s'impisoliva, e subito notte così arriveva. Tutto l'inverno sempre quella, circondata putelotti, incantai gli ascolteva quel che il nonno gli conteva, i proverbi e storia vera. Nonno e papi si cercheva, stare insieme i brameva,
Così impresa il tempo passava, con una vita che finiva e quell'altra scominciava. È vera, le è vera. L'ultimo dì del carnevale di Stato. Guardate che le ha scritte tutte lei queste. Quei Natale da ricordare. Sì. Che gran gioia l'era allora per noi altre putelotte. Aspettare il bambino che venisse a nostra casa. La era lunga quella notte d'inverno con quel freddo. Bisognava pur pensare di poterlo ospitare. Da tanto tempo le preparevem quelle sacche della legna. Le mettevem sulle brase perché arda sempre il fuoco. Per scaldare il bambinè, così caro e così bello. Con l'incenso profumeva quella casa piccolina, quanto amor che all'orghera, tutto quel bel le resta lì. Si metteva quattro piatti sulla tavola in cucina, che metteva in zopparina, e per chi manca la sal, per la genè, sì. E il papà ne diceva, tutte a letto bisogna andare e non ste farve pu sentir. E il papà e lo aspetteva e la porta e il chiaverzeva. Sì. E così e ne lasciava tutti i doni che il gaeva. Era poco. Ma così bello, l'era tutta cascata al cielo. È vero, tutto cose vere sapete ragazzini, tutto cose vere vissute. È vero che l'era così.